buonasera dal Palacicogna, qui Udino Baggio per Roploz. Il Montello, squadra di casa, ospita la Miti Vicinalis, reduce da 2 pareggi consecutivi. Montello invece che vuole andare a punteggio pieno, centrare la terza vittoria su 3. Nicolati, e su di lui Cardellicchio. Nicolati si accentra, va tutto da solo. Nicolati, impresa sicura. Coppe va al numero 19 dal corner, palla fuori per Ep! Sblocca l'incontro il numero 2 con il suo primo gol stagionale, Michael Ep. Panziera se ne va, dribbling, anche il rimpallo a favorire la discesa. Sulla destra, palla dentro! Raddoppio Montello! È Nicolati a firmare il 2-0 sull'azione personale di Panziera sulla destra. Il tap-in semplice. Porta il capitano Daniel Correa, vicino a lui Basso, servito Basso, ruolata, Basso chiude bene, dietro Otero, che Brian Orsi, la palla arriva proprio ad Otero, che va alla conclusione vincente, accorcia le distanze la Miti, probabilmente non la vede nemmeno partire Marco Boin, vuole lunga Brian Orsi, intercettata di testa la squadra di casa. E c'è Fantin, gran botta, scende andare vicino a Bertoni, prova il più lontano Ep, che botta, Siluro sotto la traversa, non può nulla Bortolomiol, doppietta personale per Michael Ep. Catani, è partito Otero, la sventagliata per lui, Otero, interviene bene Boin, Brian Orsi lo punta. Brian Orsi, una finta, 2, cambio di direzione. Brian Orsi chiude troppo con il laterale da Bonazzo. Bonazzo con un numero se ne va. C'è in mezzo anche Panziera. Bonazzo tenta il pallonetto, capisce tutto Bortolomiol. Riparte quindi la Miti con il suo capitano Correa. Correa si accentra. Correa, il tocco per Otero. Murato da Boin. Capovolgimento di fronte. C'è ancora Bonazzo, a sinistra Panziera. Servito Panziera. Controllo Panziera fuori. Profondità al suo numero 10. La mette giù, anzi no, doppio palleggio, se ne va sulla destra vicino all'angolo. Leandrigno, da terra si rialza Leandrigno, conclusione murata. Sbaglia in uscita la Miti, palla dentro subito intelligente per Coppe, Coppe va alto. Parte Bonazzo, lascia Ep sul secondo palo, liberissimo Jordi Nicolati e trova la doppietta personale, così come Ep. 4-1 Montello. Poi in pressione evita l'intervento con un pallonetto che serve Leandrigno. Leandrigno vede il taglio in profondità di Nicolati, servito para Bortolomiol. Poi alza la testa, va lungo, c'è Leandrigno, servito e palla alta. Correa a destra Cardellicchio, sinistra Brian Orsi, servito, controllo di suola, chiude il palo Boin. Otero, Correa, ancora dietro da Otero, poi Correa va al centro. Otero cerca a destra il compagno, la perde, può ripartire il Montello, tutto solo Leandrigno, porta sguarnita, Leandrigno una finta, perde il tempo, poi lo scarico, deviazione. Marson dietro da Otero, Brian Orsi, Correa, manovra benissimo la Miti. Bertoni lo insegue Marson, Bertoni, Leandrigno troppo leggero. Correa largo da Brian Orsi dentro da Marson, si gira di prima, conclusione murata, poi Tomasin fa la diga e finisce qui, fa 3-3 la squadra di mister Alessandro Donisi a punteggio pieno, primo in classifica in solitaria al Montello, vince in casa e convince 4-1 risultato finale.